600 milioni Rieccoci, ultima parte, primo Inter Pares, appuntamento al mercoledì, gruppo TV7, di consueto, come di consueto vi ricordo siamo in diretta sulla pagina Facebook. Zieng, non vorrei nominarlo sbagliato il nome, voi siete qui solo per darci una mano che economicamente, vista la situazione, noi come ci racconti sicuramente... un po', 50 anni che siamo amici, tante belle cose, ce ne racconti un po'. Noi come associazione sicuramente cercheremo di promuovere il più possibile il Made in Italy per la Cina, anzi quest'anno è un anno molto importante perché è il 50° anno delle relazioni tra Italia e Cina ed è anche l'anno del turismo e la cultura Italia-Cina che abbiamo inaugurato il 21 di gennaio, che dopo è stato sospeso, ma io penso che la maggior parte dei cinesi che devono venire in Italia non è che sono andati dalle altre parti, sono in stand-by perché sono fermati, ma appena si sistema tutta quanta la situazione, le persone che devono venire comunque verranno ancora. Abbiamo perso magari un mese, ma comunque prima mi diceva che già in Cina insomma, i casi stanno diminuendo, si sta trovando. Ecco, anche lì c'è una previsione di quando inizierà davvero, in Cina non dico la normalità, però verso la normalità. Insomma. Le notizie di ieri, su 18 regioni sono già ritornati alla normalità. Hanno già abbassato il livello di allarmi perché ad oggi saremo sui 50.000 di guariti sul totale di 80.000, quindi siamo già a una buona parte e di questi il 90%, 99% anzi, concentrati in una unica regione che è la Hubei ed è quella regione che è nel centro della Cina, ma attualmente sulle altre regioni che noi pensiamo regioni ma sono uno Stato alla fine perché ogni regione della Cina è più grande dell'Italia. Quindi hanno 3 casi, 5 casi, 10 casi che stanno proprio normalizzando. Io penso che a breve tutti i cinesi che sono stati dentro per un mese non vedono l'ora di uscire, perché comunque chiusi in casa verranno fuori. E questo c'è un punto comunque da chiarire, che l'Italia ha bloccato interamente i voli con la Cina direttamente e ha anche bloccato i visti, che ieri guardavo anche che hanno rimandato di settimana in settimana per l'emissione dei visti per i cinesi per venire in Italia. Questo io penso che tra 2 settimane, se tutto quanto si normalizza, appena iniziano a emettere i visti turistici, i cinesi comunque l'Italia è molto conosciuto per la Cina e quindi non vedono l'ora di venire a visitare. Quindi io penso che il turismo cinese quest'anno sì, abbiamo avuto un blocco di un mese e mezzo, ma arriveremo molto di più. A livello economico come aiuterà la Cina l'Italia tramite questo turismo oppure c'è qualche altra iniziativa? Ci sono tante associazioni cinesi che stanno dando molti aiuti. Tanto acquistare le mele nostre? Le mele cercheremo di acquistare, abbiamo già iniziato a acquistare le arance. Ecco, anche le mele sono. Esatto. Quindi diciamo che tramite la promozione, tramite le delegazioni che porteremo, inizieremo comunque di riallacciare i rapporti ancora più prima, cioè ancora più forti di prima. Ecco, senti, è cambiato qualcosa in Cina dopo quello che è successo nella quotidianità della vita? Poi lo chiedo anche per quanto riguarda se cambierà qualcosa in Italia. Noi cinesi siamo una comunità molto unita, no? E quindi quando il governo centrale dà una regola tutti ascoltano. Lì c'è uno che dice si fa così ed è così e non è qui come... diciamo che... nel bene e nel male però Bertì, nel bene e nel male. Diciamo che funziona un po', bisogna capire comunque la struttura politica cinese, tipo quello che è successo, no? Perché hanno tardato di 1 settimana, 2 settimane l'intero caso del coronavirus, perché nel momento che un sindaco va, o uno dell'ospedale che va a avvertire il sindaco deve avvertire il presidente, quindi va un passo alla volta prima che arrivi al presidente, già passato 1 settimana e mezzo. Invece al contrario, quando decide il presidente tutti lo ascoltano, quindi questo è il Da quanti anni è in Italia? Sono 35 anni che sono in Italia. Ah no, perché parla benissimo italiano, volevo fargli i complimenti, è vero che stava parlando molto benissimo. Sentite, la domanda l'ho fatta a lui. Questo, in virtù di quanto ha detto Patrizio Bertin, che già da ieri praticamente gli esami all'università sono iniziati online e questo può essere anche una avvisaglia che qualcosa cambierà. Cambierà qualcosa da questo coronavirus nel futuro dell'Italia economico, sociale, di quello che è successo secondo voi, o passerà come nulla fosse? Cambierà che abbiamo fatto una nuova esperienza su un tema che non conoscevamo, quello del contrasto a un virus. Perfezioneremo. Ce ne sono stati nella storia. Sì, però... L'Ebola ne era una proprio recente. Sì, anche in Italia nel 70 c'è stata la famosa asiatica che ha mietuto vittime, molto più vittime di quello la storia, ma che si ripeterà, sarà. Nel 70 c'era una fortuna che io dico che non c'era Facebook e i social che la rilanciavano
continuamente notizie false però anche questi social hanno aiutato a diminuire questa comunicazione oggi un po'. È vero che ha messo in allarme tante persone, però presumo che se non ci fosse stata oggi i casi sarebbero molti di più. Noi però oggi non dobbiamo vivere di allarmi, ma dobbiamo vivere di certezze e di comportamenti da applicare, perché è vero che in Cina uno decide e gli altri applicano, qui uno decide e tutti gli altri fanno l'incontrario, ma su questo dobbiamo far tesoro di questa esperienza per affinare anche il nostro sistema, quello sanitario, quello produttivo. Non può essere il nostro sistema produttivo in crisi perennemente laddove ci sono delle contingenze anche internazionali. Allora lì dovremmo affinare la capacità di risposta anche governativa laddove ci sono queste contingenze internazionali. Andiamo a vedere l'ultimo servizio che riguarda ovviamente i pubblici esercizi di Padova con l'assessore Bressa. Poi diciamo quasi in conclusione voglio chiedere a tutti cosa fareste voi in tempi brevi, oltre alla comunicazione che credo sia quella principale per comunicare alle persone di cambiare davvero la mentalità di questi 10-15 giorni. Sentiamo l'assessore Bressa. Possibilità di svolgere il servizio di somministrazione per i soli posti a sedere, obbligo di far rispettare la distanza tra avventori di almeno 1 metro, accesso alle attività commerciali contingentato, evitando assemblamenti. Sono queste le prescrizioni cui devono attenersi i pubblici esercizi per contenere il diffondersi del coronavirus e imposte dal decreto della Presidenza del Consiglio dei Ministri. Un provvedimento pesante di non semplice attuazione che aggrava le difficoltà evidenti con cui hanno già a che fare gli operatori del settore della ristorazione e delle attività commerciali. Il passaggio si è diminuito per la strada, per il lavoro per noi è rimasto quasi uguale, ecco, non è cambiato. L'economia è circolare, quindi siamo sempre, il discorso è quello, gira per tutti. Il pomeriggio, soprattutto per quello che arriva la sera, si sente un po' il calo, soprattutto la sera. A Padova c'è chi subito si è adoperato in ottemperanza alle prescrizioni, con avvisi e mettendo a disposizione dei clienti soluzioni disinfettanti. Anche l'associazione Pubblici Esercizi ha predisposto un cartello che invita al rispetto delle misure sanitarie, scaricabile dal proprio sito e da esporre nei locali. Servirà molto buonsenso nell'applicazione di queste norme, ma soprattutto un grande senso di responsabilità da parte degli esercenti, dei clienti, e quel senso civico che, come abbiamo detto fin dall'inizio, è elemento necessario per passare la fase delicata, per cui tutti noi li invitiamo a prendere le giuste precauzioni e adottare le misure che vengono suggerite sul fronte igienico-sanitario. È chiaro che anche dal nostro ruolo di amministratori comunali batteremo i pugni per far sì che ci sia un meccanismo di solidarietà per aiutare questi comparti così in difficoltà a causa dell'emergenza sanitaria. E quindi anche il Comune è disponibile a collaborare e dare una mano ovviamente alle attività che hanno bisogno. In conclusione di questa puntata, Santocono, inizio da lei. Abbiamo già detto praticamente un po' di medicine per risolvere questo problema che sarà sicuramente difficile da risolvere, perché a parole siamo bravi tutti, poi la gente deve togliere la paura e bisogna che tutti voi, dalla Camera di Commercio alla provincia, al Comune, iniziate a tutti voi a comunicare alla gente di cambiare un po' un attimino nella vita attuale quella paura che loro hanno. Beh, certo, credo sia la prima cosa da fare urgentemente, credo. Beh, abbiamo parlato di comunicazione, che è la cosa più importante in questo momento. Io credo che ci sia anche una lezione che noi dobbiamo tirar fuori in questo momento da questa crisi. Prima di tutto che bisogna investire sulla ricerca sanitaria in particolare, e che sarà una grandissima opportunità ancora per i nostri giovani di crescere e aumentare delle opportunità di lavoro, eccetera. Sarà sempre più la ricerca sanitaria quella che sarà una macchina a supporto dell'economia.
Però possono esserci anche degli aspetti positivi che possono essere, non volevo dire però anche in aggiunta ci sono degli aspetti positivi. Il fatto per esempio che si parli tanto di smart working, io mi occupo di un'azienda di servizi, lo smart working è una pratica che non è molto diffusa ancora nel nostro paese, soltanto ad altissimi livelli per aziende diciamo di rilevanza nazionale se non internazionale. Qualcuno ha cominciato a capire che lo smart working può essere una risorsa. Smart work significa anche lavorando a distanza, significa anche recuperare produttività all'interno delle imprese e quindi sicuramente è importante. Un'altra cosa a cui bisogna pensare è che molte imprese manifatturiere si trovano in questo momento a non poter produrre perché le materie prime o quantomeno quanto riguarda diciamo, la base per la loro produzione, parlo per esempio del mondo della componentistica, una volta venivano prodotte nel nostro paese, adesso non lo sono più, sono prodotte all'estero e quindi nel momento in cui c'è una crisi approvvigionarsi di queste materie crea delle difficoltà. Quindi ricominciare a pensare magari a avere quantomeno una sorta di area di criticità da sostenere all'interno del nostro paese, recuperare dei settori che in questo momento sono stati abbandonati con la logica del NIMBY, non nel mio giardino, è meglio nel giardino degli altri. Ormai abbiamo capito che questa logica non esiste più e quindi cominciamo anche noi a usare gli stessi strumenti che vengono utilizzati negli altri paesi, quelli che producono di più di noi. Ne verremo fuori rapidamente secondo lei, Santocono? Scusi? Ne verremo fuori rapidamente? Io sono convinto di sì. Fiducioso? Sono convinto di sì. Fabio Bui, secondo lei ne verremo fuori rapidamente? Sì, la capacità nostra è quella di fare sistema e dovremmo... Ma Fabio Bui è un positivo, quindi... Ma sì, oggi un amministratore pubblico deve essere un positivo, altrimenti parliamo di Padova come un lazzaretto e non è un lazzaretto. La città di Padova, il suo territorio, la provincia sta lavorando. E abbiamo tutte le capacità, le competenze, le persone che possono riportarci ai vertici italiani e ai vertici anche europei. Questo territorio è sempre stato un territorio che si è costituito una leadership per la piccola e media impresa e questa leadership deve mantenerla, al di là di questa difficoltà contingente del virus. Ecco, i segnali che avete dato sono tutti positivi, l'unico che non è contento da questa trasmissione, non uscirà contento, è Patrizio Bertin, perché lui deve avere un sassolino qui dentro, che lui deve sfogarci, lui vuole arrabbiarci, invece abbiamo fatto una trasmissione in prospettiva e anche corretta, come giusto farla in questo momento, invece lui ha dei sassolini qui che vorrebbe toglierli, le do il tempo per farlo. No, io non ho sassolini, sono abituato a dire quello che sì, penso. però l'ho visto un po'... Sono abituato a dire, io però sono realista e come realista io dico che i bar sono aperti, i ristoranti sono aperti, gli alberghi sono aperti, tutte le attività commerciali sono aperte. Okay? E questo è il primo segnale che questo Paese non si ferma, che questo Paese ha voglia di ripartire, di rinascere anche con delle esperienze fatte che qualcosa può ricavarne anche dall'esperienza dello smart working ma anche di altre esperienze, però dobbiamo ripartire e questo che dobbiamo dare una comunicazione importante alla gente che non c'è questo pericolo di contaminazione così semplice e facile. Devi avere delle attenzioni, però io sono convinto che il primo segnale l'abbiamo dato noi come commercianti, perché noi non abbiamo chiuso un giorno, siamo sempre stati sul nostro posto di lavoro. Questo è il segnale e anche gli albergatori sono sempre rimasti al suo posto. Se cominciamo a dare dei stimoli nuovi, delle particolari attenzioni anche a promuovere il commercio interno nostro, incentivandolo in qualche modo, rimettiamo in moto questa macchina e partirà ancora più veloce di prima. Ha fatto un discorso da Presidente del Commercio, del Presidente di Asco, e Sassolino lo vuole togliere oppure no? No, no, Sassolini io. Tutto a posto non così. Sono abituato ad avere Sassolini. Va bene, direttore Francesco Cera invece. Dico, se c'è una morale lo dico da manager che è il mio mestiere. Abbiamo capito che l'isolamento è brutto. L'isolamento economico. Il villaggio globale che citiamo in tanti convegni dicendolo così. È brutto, mi scusi per quello che ha detto lei, lo sa cosa è capitato personalmente, mi scusi se l'ho interrotto, sentirmi indesiderato, ho capito cosa vuol dire sentirsi indesiderato e ho fatto un ragionamento fra me e di tante persone che non vengono desiderate, per un momento nella vita mi sono sentito indesiderato e lo sa che mi ha dato molto fastidio.
Volevo fare questo inciso nel ragionamento che stavo facendo. Dà fastidio perché il villaggio globale c'è, nessuno è nemico di nessuno. La Cina non è il nostro nemico, Venezia ha bisogno dei cinesi, ha bisogno dei turisti, ha bisogno di tutto, abbiamo bisogno dei 60-100 operai rumeni che devono raccogliere. Anche a Padova ha bisogno dei cinesi. E non ce ne sono? Ci arrivavo. Bertini c'ha Sassolini, Bertini e noi e loro hanno bisogno di noi, dei nostri prodotti, della nostra cultura, del nostro territorio, eccetera. Ecco, il villaggio globale abbiamo capito che c'è e quindi dobbiamo attivare dei meccanismi nuovi sicuramente, commerciali, sanitari, ma anche sociali. Sì, perché secondo me comunque cinesi o italiani siamo nella stessa barca, quindi unendo le forze riusciamo a uscire fuori molto diventiamo prima. Una terza forza mondiale, Cina-Italia, quindi diventiamo una forza incredibilmente potentissima, al di là di tutto. Però io credo che la collaborazione, come hanno detto tutti gli ospiti, tra noi e la Cina sia determinante, importante per la ripresa economica che sicuramente il Paese e soprattutto il nostro territorio ne ha assolutamente bisogno. Davvero grazie a tutti di essere intervenuti, grazie a Fabio Bui, è stato davvero molto gentile, al Presidente della Provincia, grazie all'Antonio Santogono, Presidente della Camera di Commercio, grazie a Francesco Bertini, Presidente del Confcommercio Veneto a Scompado, grazie al Direttore Generale della MAP Francesco Cera e grazie al Vicepresidente dell'Open Gate Cina Yan Zheng, se l'ho detto giusto. Grazie davvero a tutti di essere qui, sperando sia stata una puntata positiva per i nostri telespettatori e per una ripresa sia per quanto riguarda dal punto di vista sanitario che anche dal punto di vista economico. Grazie a tutti e do appuntamento alla settimana prossima con un'altra puntata di Primus Inter Pares. Buonanotte. Questo programma è stato offerto da Dispar, Eurospar, Interspar. Da 60 anni. Il valore della scelta.